ah eccovi ciao sono la dottoressa melodia sono qui per presentarvi la mia rubrica canta con la melodia io canto poi però cantate anche voi la canzone che cantiamo oggi parla di una mosca è una canzone piccola ma viene da lontano viene dalla catalogna che non è una verdura cioè è anche una verdura ma in questo caso è una regione della spagna e la canzone quindi è in catalano e fa così una mosca volava parla lium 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 e la lium a sva pagacca e la povre mosca a sva che darla sfosca e la povre mosca non va a poder volarla facile no ora tocca a voi com'è com'è non sapete le parole ce li ho io siete pronti uno due tre una mosca volava parla lium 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 e la lium a sva pagacca e la povre mosca e la povre mosca no va a poder volarla la bravi bravissimi questa canzone la potete cantare anche con tutte le vocali dell'alfabeto a e i o u la mia preferita è quella con la u o no mosca volava parla lium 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 o sva pagacca e la povre mosca o sva pagador lo sfosca e la povre mosca no va a poder volarla lo e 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